Sono la parola, noi einigeniamo, e benvenciamos, e adoriamo, e lo viviamo, e della grazia della tua gloria di amore. Signore Dio, Re di Cielo, Dio Padre, e con il momento, Signore Dio, Dio Genico, Gesù Cristo, Signore Dio, ameno di Dio, figlio di Paglia, tu che torni e ricordi al mondo, abbi e ricordi al mondo, tu che torni e ricordi al mondo, accorgi la nostra sottotitura. Tu che siedi a la destra di Paglia, abbi e ricordi al mondo, perché tu sono il Signore, tu sono il Signore, tu sono l'Altissimo Gesù Cristo, con il nostro Spirito Santo, e della gloria di Dio, amore. Precciate. O Dio, che viena di qua con videnza, dispone di sicurezza.